Il giorno prestoso Che felice è lì, che felice è lì In questo giorno prestoso veniamo Con la gloria e vinti di ogni cielo Per la nostra fedeltà Alla bellissima Roma E a tutti la donna E viva il re E viva il nore La principessa parola Ogni bellezza Ogni ricetta Anche alla piccola zona Viva lona Dolcea lona Ogni ricetta Ogni bellezza Abbiamo la piccola zona E viva il re E viva il nore La principessa parola Così in questo grande E viva il nore